cielo agli abissi del mare. Il Creator rivela la tua maestà. Tra i profumi e i colori che il tempo ci dà, ogni cosa creata che musica fa, tutto esclama, ineffabile, indescrivibile, poni le stelle nel cielo ed un nome gli dà, straordinario tu sei. Chi è uguale a te? Nessun altro c'è, con riverenza e umiltà proclamiamo che tu, straordinario sei Dio. Chi comanda ai fulmini dove cade, e chi forma la neve nel cuore del cielo, chi rigenera il caldo e la luce del sole, e chi manda la luna a nasconderla un po'. Solo tu puoi, ineffabile, indescrivibile, poni le stelle nel cielo ed un nome gli dà, straordinario tu sei. Chi è uguale a te? Nessun altro c'è, con riverenza e umiltà proclamiamo che tu, straordinario sei Dio. Ineffabile, indescrivibile, poni le stelle nel cielo ed un nome gli dà, straordinario tu sei. Chi è uguale a te? Nessun altro c'è, con riverenza e umiltà proclamiamo che tu, straordinario sei Dio. Straordinario sei Dio. On peut acclamer très fort notre Possiamo Seigneur. acclamare forte il nostro Gesù. Le Seigneur est Alléluia. parmi nous. Lui è qua in mezzo a noi. Il est vivant. Lui è vivente. Il est Lui ressuscité. è risorto. Le roi de gloire est là. Il Re di gloria è qua. Nous allons prier le Seigneur. Noi pregheremo il Signore. Seigneur de gloire, nous te Signore di rendons gloria, grâce noi rendiamo grazie pour ce temps que tu nous as per il donné tempo che tu ci hai concesso de pouvoir parler de ta di part. parlare di te. Nos cœurs sont tournés vers toi Il nostro cuore è girato verso di te parce que toi tu nous aimes. perché tu ci ami. Ce matin, Stamattina j'aimerais que tu parles de façon noi particulière à ce vogliamo che tu peuple parla ad un modo diverso et stamattina que quelque chose se passe dans e che son qualche cœur. cosa inizia stamattina. Saint-Esprit, glorifie Jésus Spirito Santo glorifica Gesù au nom de nel Jésus-Christ. nome di Gesù. Amen. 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 Alleluia. Amen. Alleluia. Gloria a Gesù. Merci, que Dieu soit loué. Che Dio sia lodato. Je vais vous demander de me suivre Io attentivement. vi chiederò di seguirmi con tanta attenzione. Vous savez, lorsque vous recevez un prophète, Voi sapete, quando voi ricevete un profeta, le prophète a toujours été porteur d'un message. un profeta è stato sempre mandato con un messaggio. Donc, il est mandaté par Dieu pour parler à son peuple, Lui ha ricevuto un mandato da Dio per dare un messaggio, pour lui révéler le secret du vin. per rivelare il segreto nascosto. Le prophète vient pour orienter. Il profeta viene per dare un orientamento. Le prophète est un signe et un présage pour le peuple de Il Dieu. profeta è un segno, un presagio per il suo popolo. Je me souviens que la fois dernière, lorsque nous étions de passage par ici, Io mi ricordo quando sono passato qua, je vous ai parlé
de ce que Dieu avait résolu d'accomplir au temps de la fin. Io vi avevo parlato di cosa Dio aveva stabilito per adempiere nel tempo della fine. De sa puissance qui devrait être de ferler sur son église. La sua potenza che deve scendere sulla sua chiesa. Mais aujourd'hui, mes frères et sœurs, Oggi, sorelle e fratello, je viens pour vous dire ou vous annoncer que les temps sont accomplis. io vengo a dirvi che questo tempo è adempito. En disant que les temps sont accomplis, Dicendo questa, je voudrais tout simplement vous annoncer que nous sommes au temps de l'Esprit. e io voglio soltanto dirvi che noi siamo nel tempo dello Spirito. Jésus-Christ revient bientôt. Gesù Cristo torna fra poco. Nous voyons les signes qui sont visibles. Noi vedremo i segni che sono visibili. Et ces signes doivent nous interpeller tous. E questo segno deve interpretare, deve chiamare ognuno di noi. Je vais devoir vous parler de la pluie de l'arrière-saison. Io voglio parlarvi della pioggia dell'ultimo tempo. La pluie de l'arrière-saison. La pioggia dell'ultimo tempo. Je vous prie de lire avec moi le passage de la Bible dans Zacharie chapitre 10. Vi chiederò di leggere insieme a me Zacharie nel libro di Zaccaria, chapitre 10 verset 1. Zaccaria 10, La Bible dit ceci, Zacharie c'est dans l'Ancien Testament. nel Vecchio Testamento, versetto 1. À côté de Matthieu, bien avant, il y a un livre, Prima di c'est Matteo, Malachie. Après ritornate Malachie, un po' indietro e voi troverete questa c'est lista. Zacharie. Soyez à côté de Matthieu pour vous retrouver facilement. Siete vicino a Matteo per ritornare indietro per ritrovare direttamente Zaccaria. Donc, avant Matthieu, vous avez Malachie. Après Malachie, c'est Zacharie. C'est facile à retrouver. Amen. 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 La Bible dit ceci. La Bibbia dice così: Demandez donc à l'Éternel la pluie chiedete dunque all'Eterno la pioggia du printemps. La pioggia del... Aspetta. Printemps. Nella stagione di primavera. Et l'Éternel vous enverra des orages. È l'Eterno che produce i lampi. Il vous accordera une abondante pluie Darà loro l'abbondanza di pioggia, qui fera pousser l'herbe de chacun dans son champ. a ognuno erba nel proprio campo. Il n'y a pas que Zacharie, nous avons aussi notre bien-aimé Joël. Non soltanto Zaccaria, abbiamo anche Gioele. Le prophète Joël en a aussi parlé. Andremo a vedere, il profeta Gioele ha anche parlato. Amen. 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 Joël chapitre 2. Gioele capitolo 2. Amen. Alleluia. Amen. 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 Ok. Joël chapitre 2, verset 23. Gioele 2, versetto 23. Et vous, gens de Sion, soyez dans l'allégresse. E voi, figlio di Sion, gioite. Réjouissez-vous à cause de l'Éternel votre Dieu. Rallegratevi nell'Eterno, nel vostro Dio. Lui qui est votre Dieu. Per lui che è vostro Dio. Il vous envoie la pluie selon ce qui est juste. Perché vi dà la pioggia d'autunno in giusta misura. Il répand sur vous les averses, les pluies d'automne et les pluies du printemps. E fa cadere per voi la pioggia, quella d'autunno e quella di primavera. Tout comme auparavant. Al principio della stagione. Amen. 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 Aujourd'hui, il est plus que temps pour nous de vivre la puissance de Dieu. Oggi è più necessario di vivere la potenza di Dio. Je viens parler de la part de Dieu, mes Io frères et sœurs. vengo a parlare da parte di Dio. Et je fratello e sens sorella. déjà l'onction de Dieu en ces lieux. Io sento già l'unzione di Dio in questo luogo. La puissance de l'Éternel est là ce La matin. potenza che l'Eterno è qua stamattina. Dieu veut répandre son onction sur son église. Dio vuole spendere la sua unzione nella sua chiesa. Dieu veut
veut transformer les vies à travers le monde entier. Dio vuole trasformare le persone attraverso il mondo intero. Le Seigneur s'est déjà levé, mes frères et sœurs. L'Eterno si è già alzato del suo trono. Nous parlons de la pluie de l'arrière-saison. Noi parliamo della pioggia dell'ultimo tempo. Pourquoi parle-t-on de la pluie de l'arrière-saison? Perché parlare di questa pioggia che viene prima? En nous référant ou en nous inspirant de ce que le prophète Joël nous dit. Avendo l'ispirazione quella che Gioele ha detto, Joël nous présente deux sortes de pluies. Gioele ci presenta due modi di pioggia. Ou des pluies qui sont tombées à des différentes époques. Ho due piogge che sono cadute in differenti tempo. On nous parle de la première pluie que Joël appelle la pluie de de la première saison. La pioggia prima è la pioggia della prima stagione. Donc la première pluie ou la pluie de la première saison. Questa è la pioggia della prima stagione. Et la deuxième pluie, E la seconda pioggia, Joël parle de la pluie de l'arrière-saison. e lui sta parlando della pioggia dell'ultima stagione. C'est que nous avons des pluies qui sont en train de tomber à deux moments différents. Ci sono due piogge che stanno cadendo nei due tempi, stagione diversa. Celle qui tombe au premier moment est appelée la pluie de la première saison. La prima pioggia è chiamata la pioggia della prima stagione. Et celle qui tombe au deuxième moment est appelée la pluie de l'arrière-saison. E quella che cade dopo è chiamata la pioggia dopo stagione. Qu'est-ce que cela nous inspire? Che cosa ci dà come Nous ispirazione? devons retenir, mes frères et sœurs, Dobbiamo ricordarci, fratelli e sorelle, que ici on se réfère à ce qui s'est passé en Israël, e qua si sta ricordando quello che è successo in Israele, dans un cycle agricole. nel campo dove si lavora l'agricoltura. Donc un agriculteur comprenait Un agricoltore, qu'après avoir planté sa graine, dopo aver seminato nel campo il suo grano, il attendait ces deux grandes pluies. aspettava queste due grandi piogge. Il y avait une première pluie qui devait descendre, C'era la prima pioggia che deve cadere, et cette pluie avait un rôle important à e jouer. questa prima pioggia aveva un ruolo a giocare nel Quand questo. elle tombait, Quando questa pioggia cadeva, elle venait pour mouiller la terre e veniva per dare almeno aspirazione alla terra et faire germer la graine. e permettere al grano di uscire, di C'est que crescere. la graine devait sortir de la terre. E il grano doveva uscire dalla terra. C'était un moment important. Era un momento molto importante. Il y avait les graines qui ont été semées, plantées dans cette C'era terre. il grano che era seminato nel campo Et l'agriculteur e l'agricoltore attendait cette première pluie. aspettava questa prima pioggia. La première pluie descendait La prima pioggia pour scendeva venir mouiller la terre per venire almeno a lavorare la et terra faire germer ces graines. e fare germogliare la Alors, terra. lorsque ces graines ont Il grano. germé, Quando questi grano sono usciti, l'agriculteur était content. e l'agricoltore era contento. Mais ce n'était pas tout. Ma non era soltanto finito. Il devait maintenant attendre une deuxième pluie qui est très importante. E deve aspettare la seconda pioggia che era molto importante. C'est cette deuxième pluie que nous appelons la pluie de l'arrière-saison. E questa pioggia che noi chiamiamo la pioggia dell'ultima stagione. Elle vient jouer un rôle un peu différent de la première. E viene a giocare un modo diverso della prima pioggia. Si la première est venue pour faire germer les graines, Sì, la prima pioggia è venuta per fare germogliare il grano. la deuxième pluie, La seconda pioggia, ou la pluie de l'arrière-saison, l'ultima pioggia, elle vient pour mûrir ces plantes ou ces germes. deve venire per dare forza a questa pianta. Elle vient pour la croissance. Vieni per fare crescere questa pianta. Pour la croissance en vue de la moisson. Per fare crescere nella visione di raccogliere. Voilà, c'est que les fruits doivent mûrir pour être récoltés. Il frutto deve
maturare per essere raccolto. Donc la deuxième pluie ou la pluie de l'arrière-saison, O la seconda pioggia o l'ultima pioggia c'est pour la croissance des plantes. è per far crescere il pianto, C'est pour la croissance des fruits. per far crescere il frutto, C'est pour faire mûrir les pluies, les fruits. dare forza a questo frutto. Et alors, E dopo venait la grande récolte. veniva almeno la grande raccolta. Acclamons la parole du Seigneur. Acclamiamo la parola di Dio. Acclamons la Alleluia. parole du Seigneur. Acclamiamo la parola di Dio. Alleluia. Acclamons la parole du Seigneur. Acclamiamo la parola di Dio. Je pense que jusque-là, on a bien compris. Io credo che fino adesso abbiamo capito. La première pluie, La prima pioggia pour faire germer les plants. per far almeno germogliare i pianti. La deuxième pluie, La seconda pioggia pour faire mûrir les fruits. per dare almeno forza a questa pianta Les amener à e maturité portare questa a maturare. en vue de la récolte. Per portare la raccolta. Amen. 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 Alleluia. Alleluia. Suivez-moi très bien. Seguitemi bene. Le Seigneur est merveilleux. Il Signore è meraviglioso. Mais maintenant, dans le langage biblique ou dans le langage prophétique, Adesso nel linguaggio della Bibbia o nel linguaggio qu'est-ce profetico, que ces deux pluies représentent? che cosa vuol dire queste due C'est piogge? ça notre vrai problème. E questo è il nostro vero problema. Parce que le Seigneur se sert de réalités contemporaines, nos Di- réalités contemporaines, Dio usa le realtà che noi viviamo oggi pour asseoir des vérités bibliques en nous, per permettere a noi di chiarire questa verità biblica pour oggi, inscrire ces vérités dans notre esprit. per scrivere questa verità nel nostro spirito. Il se sert des choses qui sont proches de nous, qui sont dans notre environnement, Lui usa le cose che sono intorno a noi, nella nostra vicinanza, pour amener son peuple à bien assimiler la matière. per portare il suo popolo a capire meglio che cosa lui Dans vuole le parlare. langage biblique, Nel linguaggio biblico, la première pluie ou La- la pluie de la première saison la prima pioggia o la pioggia la grande symbolise la puissance de Dieu qui était descendue au jour de la Pentecôte. dà un significato nella potenza di Dio che è sceso nel tempo della Pentecoste. Nous sommes dans le livre des Actes des Apôtres au chapitre 2. Noi siamo nel libro di Atti, capitolo 2. Là, on nous parle de ce qui s'est passé, mes frères et E sœurs. di là ci stanno parlando di che cosa è La successo. Bible déclare que le jour de la Pentecôte, La Bibbia dice che il giorno della ils Pentecoste étaient tous ensemble dans un même loro lieu. erano tutti insieme in uno solo luogo. Tout à coup, il y a eu un vent impétueux. Subito è arrivato un vento Un potente. vent impétueux. Un vento Des potente. langues semblables à des langues de feu se I posaient sur lingue chacun che era d'eux. come lingue di fuoco sono scese sopra di loro. Et le Saint-Esprit est descendu sur le 120 qui était dans la chambre haute. E lo Spirito Santo è sceso su 120 che erano in questo luogo. Ils se sont mis tous à parler en d'autres E langues, hanno iniziato a parlare in tante lingue. selon que l'Esprit leur donnait de s'exprimer. Secondo l'orientamento dello Spirito Au Santo. point que les gens qui avaient accouru en voyant ou en attendant ce qui était en train de se Quando le passer persone sono avvicinate per vedere che cosa succedeva, se sont étonnés. si sono stupite. Ils disent ces gens ne sont pas tous galiléens. E hanno detto tutte queste persone non sono tutti di Galileo. Pourquoi les attendons-nous chacun à nos langues maternelles? Come noi arriviamo a ascoltare loro nelle loro lingua Oh materna. bien-aimé, le Saint-Esprit n'a pas de limite. Oh, fratello e sorella, il Spirito Santo non ha limite. Le Saint-Esprit n'a pas de limite. Lo Spirito Santo non ha Il limite. peut faire des choses extraordinaires. Lui può fare delle cose meravigliose. Quelqu'un qui ne connaît pas votre langue maternelle, Qualcuno che non conosce la tua lingua mais par materna, l'Esprit, il peut parler dans votre langue ma maternelle. attraverso lo Spirito Santo lui può parlare nella vostra lingua materna. C'est ça ce qui s'est passé. È quello che è successo. Et les gens étaient en train de parler en d'autres langues. E tanti parlavano nelle lingue diverse. Oh, rabariaba, ekadiake, abaoake, ado, abirera, oh, ah, E c'était- questa era la lingua. Amen. Alléluia. Alleluia. Alléluia. Alleluia. Et d'autres le qualifiaient de gens qui étaient ivres. E tanti hanno iniziato a dire allora sono ubriaco questa Ces persona. gens sont ivres Sono ubriaco questa parce qu'ils persona. parlaient en langue. Perché parlava in lingue. Alors l'apôtre Pierre E allora
l'apostolo Pietro s'est saisi de cette curiosité e si è preso questa parola pour leur parler des mystères de la parole de e ha Dieu. iniziato a raccontare il mistero della parola Pour di leur Dio parler de ce que Dieu avait résolu de faire en ce temps-là. e parlare loro di quello che Dio aveva sistemato di fare in questo Il tempo. dit, homme frère, E ha detto a loro, uomo fratelli, tout le monde qui séjourne à Jérusalem, ogni persona che è qua a Gerusalemme, ces hommes ne sont pas ivres comme vous le pensez. queste persone non sono ubriache come voi Nous ne pensate. sommes qu'à la 9e heure. Noi siamo soltanto alle ore 9. C'est ici l'accomplissement de la promesse que Dieu avait faite à son peuple par son prophète Joël. E qui l'adempimento di quello che Dio aveva declarato a Et Gioele, dans le dernier jour, che nell'ultimo tempo, dans le dernier jour, nell'ultimo tempo, dans le dernier jour, nell'ultimo tempo, je répandrai de io mon esprit, risponderò il mio je spirito, répandrai de mon io esprit risponderò il mio sur spirito toute chair. a ogni Vos carne. fils et vos filles I prophétiseront. vostri figli e figlie profetizzeranno, Vos jeunes gens auront des visions. e i vostri giovani avranno dei Et vos sogni, vieillards auront des songes. e i vecchi avranno dei sogni. Oui, sur mes serviteurs et sur mes Oh servants. sì, sotto i miei servi, sì, le mie servitrici. Dans ces jours-là, In questo tempo je répandrai de mon esprit. io spanderò il mio C'est ce spirito. que vous êtes en train de vivre. È quella che voi state Mes vivendo. bien-aimés, Oh, fratelli e la sorelle, Bible nous dit, la Bibbia ci dice, le même jour, lo stesso le giorno, même jour, 3000 personnes ont donné leur vie au 3.000 Seigneur. persone si sono convertite a Cristo. 3000 personnes. 3.000 persone sono Parce que convertite la a Cristo. puissance leur a été donnée. Perché la potenza è stata data. Jésus leur avait dit Gesù le ha de ne dato pas quitter Jérusalem, di non lasciare Gerusalemme, d'attendre l'accomplissement de la promesse qu'il leur avait faite. da aspettare l'adempimento della promessa che Gesù aveva Il dato a leur loro. avait dit ceci: Gesù ha detto a loro ne così: quittez pas Jérusalem, non lasciate vous Gerusalemme, recevrez une puissance. voi riceverete una Vous potenza, recevrez une puissance. voi riceverete una Vous potenza, recevrez une puissance. voi riceverete una Le potenza. Saint-Esprit survenant sur vous. Lo Spirito Santo scendeva su Le di voi, Saint-Esprit survenant sur lo vous. Spirito Santo scendeva su di Vous voi, serez mes témoins. voi sarete miei testimoni Gerusalemme, a À Gerusalemme Galilée. e in Et Galilea jusqu'aux extrémités e de la terre. in tutta l'estremità della terra. 3000 personnes. 3.000 persone. Imaginez-vous, mes frères et sœurs. Vedete voi stessi questa La cosa. Bible dit qu'au ciel, La Bibbia dice che in il cielo y a une grande fête c'è una grande festa lorsqu'une âme se tourne à quando Jésus. una solo si viene a C'est que Gesù. le jour où vous vous êtes tourné à Jésus, Vuol dire che il giorno che tu sei au tornato a ciel, il y Cristo, a eu une grande fête in cielo si è fatta una grande festa pour une seule âme. per una sola Mais anima. ce jour-là, Ma in questo il y giorno avait plus qu'une âme. c'era più di una sola anima. 1000, 1.000, 2000, 2.000, 3000 personnes. 3.000 Oh, là persone. au ciel, les anges chantaient. Le angeli in cielo Alleluia, cantava, alleluia, ballavano, alleluia. Signore, alleluia, alleluia. Ballava glorificando Glory, colui che è seduto nel trono. Glory, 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 Alleluia. glory, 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 Gloria a glory, Gesù. glory. Dieu veut toucher quelqu'un ce matin. Dio vuole toccare qualcuno Si stamattina. vous ouvrez votre cœur, le Saint-Esprit va descendre sur vous ce Se matin. tu apri il tuo cuore, lo Spirito Santo scenderà stamattina Je ne da sais te. pas si vous le ressentez aussi comme moi. Non lo so se tu lo senti come me. Il est là, l'atmosphère Lui est en train è de changer. è qua, l'atmosfera sta cambiando. Et quelques jours après E cet dopo événement, qualche giorno, il y a eu 5000. 5.000. Quelle croissance! Quale crescita. Tout ça, c'est l'œuvre de l'Esprit. Tutto questo è l'opera dello Spirito. 3000, 3.000, une semaine après, dopo una settimana, 5000 personnes. 5.000 persone. Ouh là là. Et puis se sont mis à accomplir des miracles. E loro hanno visto l'adempimento dei miracoli. Le malade était guéri. E i malati hanno guarito. Les démoniaques étaient délivrés. Quelli che erano posseduti erano liberati. On pouvait prendre des mouchoirs
Potevano prendere anche del lenzuolo le corps des apôtres. e toccare il corpo degli On allait apostoli les appliquer sur les malades et ils étaient guéris. e andare a applicare sui malati erano guariti. Dieu a fait de miracles extraordinaires. Dio ha fatto dei miracoli grandissimi Parce que la puissance de l'Esprit était descendue. perché la potenza dello Spirito è scesa. Les disciples attendaient cela. E i discepoli aspettavano questo. Alléluia. Alleluia. Et depuis ce temps-là, mes frères E et da sœurs, questo tempo les choses se sont passées comme Dieu le voulait. le cose sono andate come Dio l'aveva ordinato. Était en train de glorifier Jésus. Lo Spirito Santo ha iniziato a glorificare Gesù Cristo. C'est comme ça que quand nous lisons les Écritures, E così quando noi leggiamo le la parole scritture, de Dieu déclare ceci. la parola di Dio ci dice Que così, Dieu accomplissait des grands miracles, des grands prodiges lorsque les apôtres annonçaient sa parole. Dio accompagnava loro con grandi prodigi e miracoli quando loro annunciava la Ils ont parola. fait des choses Hanno extraordinaires. fatto delle cose meravigliose. Tout ça parce que le Saint-Esprit était descendu. Perché? Perché lo Spirito Santo è sceso. Ils avaient cette puissance-là. Avevano questa potenza. C'est ainsi que l'Esprit les a utilisés puissamment. E così lo Spirito Santo l'ha usato con potenza. Mais mes frères et sœurs, Fratello e sorella, Dieu s'était déjà rendu compte Dio già sapeva à la fin de temps, nel tempo della le fine, temps que nous sommes en train de il vivre tempo aujourd'hui, che noi stiamo vivendo oggi, l'incrédulité va s'accroître. le persone vanno a rinnegare la fede. La science aura l'impression, ou la science va prendre, va tenter de prendre l'ascendant sur le spirituel. Le scienza deve prendere il sopravvento sullo spirito. Aujourd'hui, avec la technologie, Oggi con la tecnologia l'homme se croit autosuffisant, l'uomo si pensa almeno di non avere più bisogno di nulla, capable de tout faire. capace di fare tutto. L'homme invente les robots. L'uomo inventa i L'homme a robot. inventé l'ordinateur. L'uomo ha inventato L'homme l'ordinatore. est en train d'inventer beaucoup de choses. L'uomo sta creando tante Nous cose. vivons plus dans un monde matérialiste que spirituel. Noi stiamo vivendo in un mondo materiale che spirituale. Pour l'homme de science, il faut la raison, le rationnel. Per l'uomo che fa la scienza, lui deve ragionare con la sua intelligenza. Quand on lui parle de la foi, ça paraît absurde. Quando ci parliamo della fede, per lui è una pazzia. Et Jésus, connaissant toutes ces choses, mes frères et E sœurs, Gesù, sapendo tutta questa cosa, et nous aurons certaines maladies compliquées, e noi nella nostra vita avremo delle malattie complicate, du genre de sida, come AIDS, et aujourd'hui on nous parle d'Ebola. e c'è anche Ebola. C'est des choses compliquées. Sono delle malattie complicate. L'homme d'aujourd'hui est tellement attaché au matériel qu'il n'a plus de place dans son cœur pour Dieu. L'uomo d'oggi è attaccato ai materiali che non c'è più posto nel suo cuore per Dio. Et nous sentons même dans nos églises qu'il y a beaucoup de défis que nous n'arrivons pas à relever. E ci sono tante sfide dentro le nostre chiese che si dicono che non arriviamo a rispondere. Pas seulement dans nos églises, mais aussi dans nos propres vies ou dans nos familles. Anche non soltanto in chiesa, nella nostra propria vita e nelle nostre famiglie. Même dans nos nations, il y a beaucoup de défis, mes frères et sœurs. Anche nella nostra nazione ci sono tante sfide che non arriviamo a rispondere. Des défis difficiles à relever. Oh, delle sfide veramente difficili a rispondere. Et vous sentez que l'Église a besoin d'un nouveau souffle. E voi sentite che la chiesa ha bisogno di una nuova soffia. L'Église a besoin d'une nouvelle puissance. La chiesa ha bisogno di una nuova potenza. L'Église a besoin d'une nouvelle visitation de Dieu. Oh, la chiesa ha bisogno di una nuova visitazione di Dio. L'Église a besoin de voir Dieu se manifester comme il n'a jamais fait. La chiesa ha bisogno di vedere Dio manifestarsi come mai l'ha fatto. C'est ça la pluie de l'arrière-saison. E questa è la pioggia della seconda stagione. La pluie de l'arrière-saison, La pioggia della seconda stagione c'est l'un des symboles de l'effusion du Saint-Esprit au temps de la fin. è uno dei simboli della potenza che continua dello Spirito Santo nel tempo della La fine. pluie de l'arrière-saison, La pioggia della seconda c'est la stagione puissance de l'Esprit qui sera de verser sur l'Église au temps de la fin. è la potenza che scenderà sulla Chiesa nel tempo della fine. Et je viens vous annoncer que les temps sont accomplis. E io sono qua per dirvi che questo tempo è già adempito. Je viens vous
vous annoncer que les temps sont accomplis. Io sono qua per dirvi che Alleluia. questo tempo è già Je viens vous adempito. annoncer que les temps sont Io accomplis. sono venuto Oh. per dirvi che il tempo già Je è viens vous stabilito da annoncer que les Dio. temps sont accomplis. Io sono Alléluia. qua per dirvi che Oh questo Dieu. tempo è Je viens adesso. vous annoncer que les temps sont accomplis. Io El sono Shaddai. qua per dirvi che il tempo è Je adempito. viens vous annoncer que les temps sont accomplis. Io sono qua per dirvi che questo tempo è adempito. Église, est-ce que tu m'entends? La Chiesa ascolta. Est-ce que tu sens quelque chose dans Tu ton cœur senti maintenant? qualche cosa nel tuo cuore? Est-ce que tu sens quelque chose dans ton Tu cœur maintenant? senti qualche cosa nel tuo cuore? Qu'il y a quelque chose qui se passe C'è qualche maintenant? cosa che sta subendo nel tuo Que les cuore? ciels sont ouverts, les cieux sont ouverts maintenant. Perché il cielo è aperto adesso. Alleluia. La pluie La pioggia de l'arrière-saison, La pioggia dell'ultimo tempo c'est le réveil du temps de la fin. è un sveglio del tempo della fine. Il va y avoir un grand réveil dans le monde. Scenderà una grande sveglio in questo tempo. Un réveil sans précédent. È un sveglio che non abbiamo mai successo nel passato. Plus qu'au temps de la Pentecôte. E sarà più grande di quel tempo À del la Pentecôte, on a Pentecoste. parlé de 3000, de 5000, mais le réveil du temps de Nel la fin Pentecoste abbiamo parlato di 3-5 va mille être persone. beaucoup plus grand qu'au temps des apôtres. E questa pioggia che scenderà sarà più grande del tempo degli La apostoli. pluie de l'arrière-saison La pioggia della seconda stagione va apporter des grands miracles et des grands prodiges plus qu'au temps des apôtres. apporterà tante grandi miracoli e prodigi più del tempo degli apostoli. C'est que nous devons cesser de faire des prières comme des petits enfants. Non dobbiamo almeno chiudere a fare le preghiere come dei piccoli bambini, En disant, Seigneur, utilise-moi comme tu as utilisé Paul. dicendo Signore usami come tu hai usato Paolo. Dieu nous promet Dio ci que promette ce qu'il veut faire avec nous en ce temps, quello che lui vuole fare con noi in questo tempo della fine ce serait plus que Paul, sarà più che Paolo, plus que Jean, più che Giovanni, plus que Pierre, più che Pietro, plus que Jean. più che Giovanni. Cette puissance va être beaucoup plus grande. Questa potenza sarà più grande, Beaucoup plus grande. più grande, Parce que Dieu accomplit sa parole. perché Dio adempirà la sua parola. Alléluia. Alleluia. Alléluia. Alleluia. Alléluia. Alleluia. Alléluia. Alleluia. Oh, Dieu, Maïké, Alleluia. Santa, Paueke, Jesus. Sotenios. Jesus. Alleluia. Dieu est là. Dio è qua. Dieu est là. Dio è qua. Je sens déjà quelque chose se Io passer. sento già qualche cosa Pasteur stamattina. Major, vous sentez déjà quelque chose qui se Pastor passe. Maggio, tu stai sentendo già qualche Le cosa. feu qui brûle déjà dans le cœur. C'è già qualche cosa che sta bruciando nel Jésus est là cuore. ce matin. Gesù è qua stamattina. Amen. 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 Donc cette pluie de l'arrière, Questa pioggia dell'ultimo tempo elle est déjà là. è già qua. Elle est déjà là. È già qua. Elle est déjà là. È già qua. Je dis bien, nous sommes déjà là. Noi siamo già qua. C'est le temps, mes frères et sœurs. È il tempo, fratello e sorella. Dieu envoie cette pluie Dio manda questa pioggia pour achever l'œuvre de l'évangélisation sur la terre. per arrivare ad adempiere l'opera dell'evangelizzazione sulla terra. Donc Dieu avait compris Dio aveva capito que la puissance qui devait être répandue sur l'église che la potenza che doveva spargere sulla Chiesa pour achever son œuvre sur la terre per andare a concludere la sua opera doit sulla être terra beaucoup plus grande que la première. deve essere più grande che la prima che era mandato. La Bible dit la fin d'une chose vaut mieux que son commencement. E la Bibbia dice che la fine di una cosa è meglio che l'inizio. Voilà pourquoi il y aura une très grande puissance E così sarà una grande potenza pour venir achever l'œuvre de Dieu sur che la terre. verrà per concludere l'opera di Dio in questa Une terra. très grande puissance. Una più grande potenza. Les hommes et femmes vont s'élever Uomini e donne si pour alzeranno prêcher la parole. per predicare Les l'Evangelo. gens vont s'élever Tante si pour alzeranno parler de Jésus per parlare di en Gesù, disant aux gens dicendo alle que Dieu persone a tant aimé le che monde Dio ha amato il mondo, qu'il a donné son che ha Fils mandato il suo afin unico que figlio, quiconque croit en lui affinché chiunque credi in ne lui périsse non point, perisca, mais qu'il ait la vie ma éternelle. abbia la vita eterna. Dieu était en Christ
Dio era in Cristo. Dieu était en Christ. Dio era in Cristo. Dieu était en Christ. Dio era in Cristo. Réconcilier le monde avec lui-même. Riconciliando il mondo con lui stesso. Les gens vont se lever. Le persone si alzeranno. Même vous qui n'avez jamais parlé de Jésus. Anche tu che non hai mai parlato di Gesù. Quand la puissance de Dieu descend. Quando questa potenza scenderà. Oh, l'Esprit quand il descend. Quando lo Spirito scenderà. Toi qui étais timide comme une religieuse au couvent. Tu che era timide come un religioso chiuso in una casa. Tu avrais dit shalom. Tu salutavi shalom. Mais quand la puissance va Ma descendre. quando la potenza scenderà. Ça dit shalom. Quando tu dirai shalom. Alléluia. Alleluia. Alléluia. Alleluia. Alléluia. Alleluia. Soroba sheketibia. Vous allez commencer à prêcher. Tu inizierai a predicare. Vous savez pourquoi? Voi sapete perché? Le Saint-Esprit vient pour rendre témoignage de Jésus. Lo Spirito Santo viene per rendere testimonianza a Cristo. Il ne vient pas pour nous rendre orgueilleux. Non. Non viene dentro di noi per farci delle persone orgogliose. Quelqu'un qui s'enorgueillit parce qu'il a la puissance et la l'onction, il n'a pas compris pourquoi l'onction Chi lui est donnée. diventa orgoglioso perché ha l'unzione non ha capito. Amen. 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 Et quand on nous donne l'onction, le Saint-Esprit témoigne de Jésus. Quando Dio ci dà l'unzione, lo Spirito Santo testimonia di Gesù. Longtemps tu as dit, moi je ne suis pas pasteur, comment je vais parler de Jésus? Ma tu puoi dire, io non sono pastore, come io posso parlare di Gesù? Mais tu vas comprendre dans quelques temps, Tu capirai nel tempo, quand la puissance va descendre, quando la potenza quand scenderà, ton esprit va être connecté à l'Esprit quando de il Dieu, tuo spirito sarà connettato nello Spirito quand di tu Dio, auras ouvert ton cœur, quando tu aprirai il tuo quand la cuore, puissance de Dieu descendra sur ta vie, quando lo Spirito Santo, la potenza tu te scenderà sul tuo rendras cuore, compte que tu seras en train de parler aux pécheurs de Jésus. ti sarai stupito di parlare ai peccatori di Gesù. Tu seras en train de prêcher la repentance aux gens pour qu'ils changent de vie. Tu parlerai ai peccatori di ripentirsi, di ritornare a Cristo. Tu leur diras que l'enfer existe. Tu dirai loro che l'inferno esiste. L'enfer existe pour les impudiques et les E adultères. l'inferno esiste per quella che fanno l'adulterio. L'enfer existe pour les drogués. L'inferno esiste per quella che vanno a Tu drogarsi. vas commencer à parler de cela. Tu inizierai a parlare di tutto Tu questo. parleras parce que l'Esprit te saisira. Tu parlerai perché lo Spirito Santo sarà Tu sopra di seras te. changé en un autre homme. Tu sarai cambiato a un'altra Quand persona. l'Esprit te saisira. Quando lo Spirito Santo ti Je dis bien, toccherà. quand l'Esprit te Io saisira, sto dicendo quando lo Spirito ti tu toccherà. seras changé en une autre femme. Tu sarai cambiato a un'altra persona. Bien-aimé, Fratelli e il va sorelle. y avoir un mouvement missionnaire dans le monde. Oh, noi vedremo il vento missionario nel mondo. Les gens iront de partout pour annoncer ces Le choses. persone andranno a destra e a sinistra per En portare disant au monde, l'Evangelo. prépare-toi à la rencontre de ton Dieu. E diranno al mondo, preparati a incontrare il tuo Signore. Jésus revient bientôt. Gesù sta per tornare. Dans notre nation, mes frères In et questa sœurs, nazione. il y a des pasteurs qui s'élèvent pour s'injurier. Nella nostra nazione, nel Congo, ci sono tante persone che si alzano per giudicare fra loro. Tel pasteur envoie ses fidèles pour aller insulter l'autre pasteur. Questo pastore manda le sue membri della sua chiesa per andare a dire des paroles contre l'altro pastore. Je ne sais pas si ça se passe aussi comme ça, ainsi ici. Je ne sais pas. Non lo so Mais- anche se questo anche accade anche qua. Mais chez nous, j'ai vécu ces choses. Da noi nel Congo abbiamo vissuto questa cosa. Soit c'est un pasteur qui s'élève pour dire, moi j'ai la puissance plus que l'autre. O un pastore che si alza e dice io ho un potere più che tutti gli altri pastori. Moi j'ai beaucoup d'argent plus que l'autre. Io ho tanti soldi più che gli altri. Tout ça c'est une distraction. Questa è una distrazione. Nous sommes au temps où l'église doit se préparer à l'enlèvement. Noi siamo nel tempo dove la Chiesa deve prepararsi al rapimento. Église, est-ce que vous entendez? La Chiesa, ascoltate, Nous sommes au temps où l'église doit se préparer à l'enlèvement. noi siamo nel tempo dove la Chiesa deve prepararsi al rapimento. Jésus revient bientôt. Gesù sta per tornare. Jésus revient bientôt. Gesù sta per tornare. Jésus revient bientôt. Gesù sta per tornare. Est-ce que vous m'entendez? Voi mi ascoltate? Jésus revient bientôt. Gesù sta per tornare.
tornare. Jésus revient Gesù bientôt. sta per tornare. Jésus revient bientôt. Gesù sta per tornare. Jésus revient bientôt. Gesù sta per tornare. Église, La Chiesa, nous devons dire cela au monde. noi dobbiamo dirlo al mondo. Prépare-toi à la rencontre de ton Dieu. Preparati a incontrare il tuo Dio. Voilà ce qui va se passer. È questo che deve accadere. Même dans votre église, Anche nella vostra Chiesa. le pasteur Marjo va se tenir devant la Il chair pastore Maggio si alzerà nella questa pour dire aux gens, pulpito per dire al popolo: apportez votre collecte. apportate il vostro Je dois colletta. voyager plus loin Io devo andare più pour lontano annoncer aux gens que Jésus revient bientôt. per dire alle persone che Gesù sta per Nous devons tornare. aller au fin fond pour implanter d'autres églises. Noi dobbiamo andare nel fino fondo per impiantare delle Annoncer la chiese parole. e annunciare la parola di Parce Dio. qu'en ce temps-là, Perché in questo il tempo, va y avoir des gens qui vont être élevés matériellement et financièrement à l'église. perché in questo tempo lì ci sono le persone che saranno alzati dentro la chiesa, saranno benedette finanziariamente con abbondanza. Nous en parlerons prochainement. Noi parleremo di questa prossima Dieu veut volta. bénir son église Dio vuole benedire la sua pour chiesa soutenir son œuvre au temps de la fin. per sostenere la sua chiesa nel tempo della fine. Donc préparez-vous à cet enseignement. Voglio déjà. che preparatevi a questo Je insegnamento vous già. montrerai comment est-ce que l'église va être bénie. Io vi farò vedere com'è la chiesa sarà Parce qu'il y a benedetta. des gens qui doivent contribuer avec leur argent Perché ci saranno delle persone che daranno con i loro à soldi l'œuvre missionnaire du temps de la fin. all'opera missionaria del tempo della C'est fine. comme ça qu'il doit y avoir des hommes et femmes riches dans l'église, E così sarà uomini e donne ricchi dentro la chiesa, capables de donner des milliers d'euros pour soutenir capaci l'œuvre. di dare migliaia e migliaia di L'œuvre di euro Dio. per sostenere l'opera di Dio. Je suis en train de terminer, mes frères. Io sto per terminare. Peut-être que vous avez eu soif, vous en entendant ces choses. Voi forse avete avuto sete ascoltando questa Comment parola. est-ce qu'on peut avoir cette pluie de l'arrière-saison dans sa vie? Come noi possiamo vivere questa pioggia dell'ultimo tempo nella nostra vita? Comment recevoir la pluie de l'arrière-saison dans sa Come vie? noi possiamo ricevere questa pioggia dell'ultima stagione nella nostra vita? En lisant Zacharie chapitre 10, Leggendo Zaccaria capitolo 10, mais il y a plusieurs choses, mais je vais vous en donner seulement 4. ci 3 ou sono 4. tante cose, ma vi darò soltanto 4. Capitolo Zacharie 10, chapitre 10, verset 1er. capitolo 1, Zacharie dit ceci. Zaccaria dice così: Demandez. chiedete, Amen. amen, Demandez. chiedete, Demandez. chiedete. Est-ce que vous voulez demander? Tu vuoi chiedere? Qui veut demander ça? Chi vuole chiedere? Alleluia. Donc cette pluie est déjà là. Questa pioggia è già, Il faut demander. soltanto chiedere. Le jour de la Pentecôte, Nel giorno della Pentecoste, quand nous lisons la Bible, quando noi leggiamo la Bibbia, il y a des choses que nous ne comprenons pas des fois. ci sono le cose che noi non arriviamo a capire. Pasteur Marjo, Pastor Maggio, les chrétiens savent seulement qu'il y avait 120 disciples qui étaient dans la chambre haute. le cristiani sanno soltanto che c'era 120 in questa casa nascosto. Qu'est-ce qu'ils faisaient là-bas? Che cosa facevano lì? Hein? Prier pourquoi? Pregava per che cosa? Alleluia. Est-ce que vous comprenez? Per ricevere. Ils priaient Pregava pour dire à Dieu, per dire a Dio: oh Seigneur, oh Dio, nous venons confesser nos péchés. noi veniamo a confessare i nostri peccati. Nous nous sentons incapables, Noi ci sentiamo incapaci, sans ton esprit, senza il tuo de spirito, faire ton œuvre. di fare la tua opera. C'est comme ça qu'après que le Christ ait été avec eux 3 ans, E così quando Gesù ha vissuto con loro donc per 3 anni, pendant 3 ans, per 3 anni, un jour Jésus va leur annoncer qu'il va devoir les quitter. e un giorno Gesù doveva dire a loro che doveva lasciare loro. Ils étaient tristes. Loro erano tristi. La tristesse a envahi leur cœur. La tristezza ha inondato il loro cuore. Il va nous laisser. Lui ci lascerà. Qu'est-ce que nous allons devenir? Che cosa sarebbe della nostra vita? Même quand, pendant qu'il était là, les gens nous persécutaient, ils nous combattaient. Mais quand il va partir, qu'allons-nous devenir? Mentre che era lì, c'è tante persone ci combattevano, e quando lui andrà, com'è sarebbe la nostra C'est comme vita? ça qu'il va leur dire dans Jean 14. E così lui lo dirà nel Giovanni Il dit 14, que votre cœur ne se trouble che pas. il vostro cuore non sia turbato. Je m'en vais vous préparer une Io place. vado a prepararvi un posto. Et plus loin, il leur dit, E così dopo ha detto a loro, dans Jean chapitre 16,
Giovanni 16, il vous est avantageux que je m'en aille. è meglio per voi che io vado. Donc si je ne pars pas, Se io non vado, le consolateur ne viendra pas. il consolatore non verrà. Lui, il doit venir Lui deve venire parce qu'il a aussi sa mission. perché lui anche ha la sua missione. C'est lui qui va vous aider à comprendre les Écritures. È lui che vi aiuterà a capire le scritture. C'est lui qui va vous rendre capable de comprendre ma parole. È lui che ti renderà capace di capire la sua parola. Il dit, il y a des choses que vous ne pouvez pas supporter. Dans d'autres versions, il est dit, il y a des choses que vous ne pouvez pas porter. Ci sono delle cose che voi non potete sopportare. Nell'altra versione vuol dire che ci sono delle cose che voi non potete portare. Donc c'est le Saint-Esprit qui vous rendra capable de porter ces choses, de les supporter. È Et de lo les Spirito comprendre. Santo che ci aiuterà ad renderti capace di portare la cosa. Lui, quand il viendra, il ne parlera pas de lui-même, mais il prendra de ce qui est à moi et vous l'annoncera. Quando lui verrà non parlerà di lui stesso, ma prenderà quella che è di me e vi annuncerà. Et quand il viendra, il me glorifiera. E quando lui verrà mi glorificherà. J'ai aimé la chorale. Mi è piaciuta la Pendant corale, qu'elle chantait. Ah, c'était mentre che merveilleux. si cantava. Mais ça, c'est l'esprit, E questo è lo Spirito. hein, qui les pousse à glorifier Jésus. E questo è lo Spirito che le spinge a loro di glorificare Gesù. C'est ça, l'un des plus grands rôles de l'esprit, c'est de glorifier Jésus. E questo è il ruolo più importante dello Spirito Santo, è glorificare Gesù. Pas de glorifier un homme, non. Non di glorificare un uomo, C'est de glorifier Jésus. è di glorificare Gesù. Pas de glorifier une église, mais Jésus. Ma non di glorificare una chiesa, ma di glorificare Gesù. Alors le 120 était là, Allora i en train 120 de erano lì, confesser leurs péchés. mentre confessavano i loro Ils étaient peccati en train de prier e en pregavano disant, oh Seigneur, e dicevano: oh nous Dio, sommes impuissants et noi incapables siamo impotenti e incapaci de continuer ton di œuvre. continuare la tua opera. Nous sommes impuissants et Noi siamo incapables impotenti de faire face au diable. di affrontare Satana. Nous avons besoin de ta Abbiamo puissance. bisogno della tua Nous potenza. sommes impuissants et incapables Noi siamo de impotenti faire des davanti miracles comme di toi. fare dei miracoli come te. Nous sommes impuissants et Noi incapables siamo impotenti e de incapaci prêcher la parole comme toi. di predicare la parola come Oh te. Dieu, nous avons besoin de cela. Oh Dio, abbiamo bisogno di te. Pendant 10 jours, 10 giorni, pendant 10 jours, durante 10 ils giorni, étaient en train de prier en cherchant la face e de loro Dieu. pregavano, cercavano la faccia di Et Dio. c'est comme ça qu'au bout de 10 jours, E così dopo 10 il giorni, y a eu un vent impétueux. e un vento è entrato direttamente. Un vent impétueux. Un vento forte è entrato. Un vent impétueux. Un vento Et le forte. Saint-Esprit est E descendu. lo Spirito Santo è sceso. Quand le pasteur, lui, regarde le pasteur Baggio, il y a une flamme de feu. Quando il pastore Luigi guarda il pastore Maggio, vede un fuoco sopra di lui. Amen. Le pasteur dit, lui, oh pasteur, regardez. E lui dice: pastore, guardate sopra di te. Et le pasteur Baggio, je vois aussi chez toi. E lui dice: io vedo anche sopra di te. J'ouvre une parenthèse. Io apro una parentesi. Chacun ne voyait pas ce qui était sur sa tête. C'est l'autre qui pouvait voir. Nessuno vedeva quella che era sopra la sua testa, è l'altro che poteva vederlo. Laissez aux autres de voir la grâce qui est sur vous. Vous-même ne la voyez pas. Lasciate gli altri vedere la grazia che è sopra di voi. No? Tu stesso non parlare della tua grazia. Quand ce sont les autres qui voient cela, vous allez devenir un homme humble. Se le altre persone vedono questa grazia sopra di te, tu sarai una persona umile. Et depuis quelque chose s'est passé. E da questo tempo qualche cosa è La successo. première des choses à faire, La prima cosa da fare, la première condition à remplir, la prima condizione a fare c'est la prière. è la preghiera. Nous devons demander cela. Noi dobbiamo pregare. On peut organiser des journées de jeûne et prière pour réclamer cette puissance. Noi possiamo organizzare dei tempi, di giornata di digiuno e preghiera per chiedere. Les hommes et femmes peuvent se retrouver comme des partenaires de la prière en disant à Dieu, Seigneur, nous sommes là, tu nous as parlé par ton prophète, nous venons demander cette puissance. Regarde ce qu'il y a dans ma famille, regarde ce qu'il y a dans ma vie, regarde ce qui est dans cette nation. Seigneur, je voudrais parler à ces réfugiés-là qui ne te connaissent pas. Seigneur, Seigneur, j'ai besoin plus que ce que tu m'as déjà donné.
E noi dobbiamo andare, almeno ricevendo questa unzione, dobbiamo fare delle riunioni e dire al Signore: Signore, guarda, riempimi la tua presenza, perché voglio parlare, voglio liberare, voglio che le persone che sono legate possano essere slegate, le persone che vengono da fuori possano vedere la tua gloria. Amen. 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 Demandez. Chiedete. Demandez la pluie. Chiedete la Frères pioggia. et sœurs, demandons l'esprit. Fratello e sorella, chiedete, Je suis chiediamo là lo pour vous Spirito. dire que l'heure est arrivée, l'heure a Io sonné. sono qua per dirvi che il tempo ha suonato. La puissance de Dieu, les trésors du ciel attendent d'être réclamés par les hommes. La potenza di Dio, i tesori del cielo aspettano che noi lo reclamiamo. Oh, est-ce que vous entendez cela? Voi Je sentite dis questa? les trésors de Dieu, Il tesoro di la Dio, puissance de Dieu la potenza di Dio attendent d'être réclamés par les hommes. aspetta che gli uomini possano reclamarlo. C'est comme ça qu'il faut demander. E così noi dobbiamo chiedere. Jésus lui-même l'a dit Gesù l'ha detto dans Jean chapitre 14. in Giovanni 14. Le Christ l'a dit. Cristo l'ha detto. Il dit ceci dans sa parole. Lui ha detto così nella sua parola. Dans Jean chapitre 14. Nel Giovanni 14. Dans Jean 14, verset 15 jusqu'au verset 18e. Giovanni 14, 15 a. Il dit, et moi je prierai le Père E io pregherò il Padre pour qu'il vous envoie l'Esprit. affinché lui possa mandarvi lo Spirito. Chaque fois qu'il est fait mention de l'Esprit, Ogni volta che hanno parlato dello Spirito on parle aussi de la prière. si parla sempre della preghiera. Certes, Jésus leur avait fait une promesse, Perché Gesù ha fatto a loro una mais il a promessa. dit, je prierai au Père. Ma lui ha detto: io pregherò il Je Padre. prierai le Père pour qu'il vous l'envoie. Io pregherò il Padre affinché lui possa Dans les mandarvi. évangiles, il dit ceci. Nell'Evangelo lui ha detto così: Si vos papas qui sont méchants sì, vostro padre che sono cattivi savent donner des bonnes choses à leurs enfants, sanno dare delle cose buone ai loro figli, comment moi, votre Père céleste, come io, vostro Padre celeste, comment votre Père céleste ne donnera-t-il pas l'esprit à ceux qui le lui demandent? non darà lo Spirito a quella che lo chiederanno. Amen. Amen. Donc vous comprenez qu'il faut demander l'esprit. Noi dobbiamo chiedere lo Les jours où Spirito. nous avons cru, il est là, mais nous avons besoin d'une puissance plus grande que Il giorno celle che que nous abbiamo avons. creduto, sì, certo che è lì, ma cerchiamo un potere più alto di quella. Amen. Non? Amen. Amen. Non? Amen. Demandons cela, mes frères et sœurs. Chiediamo questa. La deuxième chose, La seconda cosa, Amen. amen, Il faut avoir un cœur sans partage. noi dobbiamo avere un cuore che non è diviso. Un cœur sans partage, ça veut dire, des fois, on se comporte comme des païens, des fois, on veut se comporter comme des Una chrétiens. doppia cuore vuol dire che ogni tanto tu sei cristiano, ogni tanto tu sei un pagano. Comme le peuple d'Israël à l'époque d'Élie. Come il popolo di Israele nel tempo di Elia. Élie se lève et dit, pourquoi clochez-vous des deux côtés? E Elia si è alzato e ha detto: perché voi tastonate a destra e a sinistra? Tantôt il venait se dire, oh Dieu, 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 Dieu. Et E puis, così ogni tanto andava da Dio, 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 Dio. tantôt ils étaient avec Baal. E ogni tanto erano con Baal. C'est ce que nous voyons dans nos églises E aujourd'hui. quelle che noi vediamo nelle nostre chiese. Les gens, les dimanches, ils sont comme des petits saints. E le persone la domenica sono veramente dei santi. Mais lorsqu'ils rentrent à la maison, Quando ritornano a casa oh là là, ce sont des petits diables. e noi vediamo che diventano dei piccoli diavoli. Des petits diables. Dei piccoli diavoli. Écoutez, mes frères et E sœurs. ascoltate, fratelli e sorelle. La crainteté, on ne la vit pas à l'église. Oh, La santificazione, la vita cristiana non si vive soltanto in chiesa. c'est au quotidien, chaque jour chez nous à la maison. E ogni giorno nella nostra vita a casa. Amen. Amen. La vraie vie chrétienne, La vera vita c'est cristiana en société qu'on la vit. è nella società che noi lo viviamo. D'ailleurs, Così les disciples i discepoli eux-mêmes n'ont pas dit aux gens, nous sommes chrétiens. Non, non hanno detto alle persone che loro erano cristiani. ce sont les autres qui ont dit d'eux, ils sont comme Christ. E sono gli altri che hanno detto di loro che sono come Cristo. Laissez les gens qui nous entourent voir en nous Jésus-Christ. Lasciate le persone che ci circondano vedono Cristo in noi. Un cœur sans partage, Un cuore c'est un senza cœur qui est dividere entièrement à l'éternel. è un cuore totalmente a Cristo. Un cœur qui est attaché totalement à Dieu. Un cuore che è attaccato totalmente a Cristo. Un cœur totalement consacré au Seigneur. Un
un cuore totalmente consacrato a Dio. où il n'y a pas la haine, Oh, dove non c'è odio. où il n'y a pas le manque de pardon. Non. Dove non c'è mancanza di perdono. Un cœur où il n'y a pas le péché. Un cuore dove non c'è Un peccato. cœur qui ne médite pas le mal. Un cuore che non va a meditare il Un male. cœur qui est disposé au Seigneur. Un cuore che è disposto a Cristo. Dans Deutéronome chapitre 18 verset 13. In Deuteronomio 18 versetto 13. Deutéronome 18 verset 13. Deuteronomio 18 versetto 13. La Bible dit, La Bibbia dice tu così. seras entièrement à l'Éternel ton Dieu. Tu sarai consacrato totalmente all'Eterno tuo Tu Dio. seras entièrement à l'Éternel ton Dieu. Tu sarai consacrato totalmente all'Eterno tuo Dio. C'est un cœur disposé È à un recevoir cuore Dieu. disposto a ricevere da Un Dio. cœur qui est prêt, qui est soumis à la volonté de Dieu. Un cuore che è pronto, sottomesso alla volontà di Dio. Et Jésus nous en donne l'exemple. E Gesù ci dà l'esempio. Pendant qu'il était en train de sortir de son baptême, Mentre che lui usciva nel suo la Bible battesimo, dit que le ciel était ouvert. la Bibbia dice che il cielo si è Le aperto. ciel s'est ouvert. Il cielo si è Et le aperto. Saint-Esprit est descendu sur E lo lui Spirito Santo è sceso su di lui. sous une forme corporelle d'une colombe. Su una forma di una colomba. Et une voix se fit entendre E du una ciel. voce si è fatta sentire dal cielo. C'était la voix du Père. Era la voce del Padre. Il dit, E lui diceva, celui-ci est mon fils colui bien-aimé. è mio figlio amato. Celui-ci est mon fils bien-aimé. Colui è mio figlio amato. En qui j'ai mis toute mon affection. Dove io ho messo tutta la mia En ispirazione. d'autres termes, Che cosa voleva Dieu dire? donne son esprit Dio dà il suo spirito sur les cœurs sul cuore en qui il a mis son affection. dove Dio ha messo tutta la sua ispirazione. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. C'est ce que ça veut dire. Quella è quella che Dio vuole dire. Il mérite ce que vous voyez là. Il mérite ce que vous voyez là. Lui, Gesù merita quella che voi vedete. Voilà pourquoi vous voyez l'onction de la puissance descendre. E così voi potete vedere l'unzione di Dio Et scendere. la Bible dit ceci. La Bibbia dice così. Fais de l'éternel tes délices. Fa dell'Eterno le cose migliori Il te donnera ce que ton cœur e désire. ti darà quella che il tuo cuore desidera. Nous n'avons pas assez de temps, mes frères et Non sœurs. abbiamo tanto tempo. J'aimerais fratelli e m'arrêter sorelle. là Io voglio fermarci qua. pour que nous passions à la prière. Perché noi passiamo alla preghiera. Demandez cette pluie à l'éternel. Chiedete questa pioggia all'Eterno. Demandez la pluie à l'éternel. Chiedete questa pioggia Ayez un all'Eterno. cœur sans partage. Abbiate un cuore che non è diviso. Lisez la parole de Dieu. Leggete la parola. Lorsque nous lisons la parole de Quando Dieu, leggiamo la parola, l'Esprit est en train de nous remplir. lo Spirito sta per riempirci. Et la dernière chose, E l'ultima cosa, quand nous recevons la puissance, quando noi riceviamo la potenza, sachant que c'est pour travailler pour les autres. ricordiamoci è per lavorare per gli altri. J'ai aimé quand j'ai trouvé ce passage. Io ho piaciuto quando ho trovato questo Si passaggio. vous ajoutez le verset 19e, Se voi aggiungete il versetto 19, il dit l'Esprit du Seigneur est sur moi. lo Spirito di Dio è sopra di me. Il m'a oint E il secondo pour dice, mi ha annoncer unto la bonne nouvelle per aux pauvres, annunciare la buona novella ai poveri, pour guérir ceux qui ont le cœur brisé. per guarire quella che hanno il cuore rotto. Donc la puissance de l'Esprit, La potenza dello Spirito Dieu nous la donne pour servir les autres, Dio ci dà per servire gli altri, pour aider les autres. per aiutare gli altri. C'est comme ça que dans Actes chapitre 10 verset E 38, così in Atto 10 versetto Acte 10 verset 38, 8-38, j'aime bien ce qui est dit dedans. io mi piace quella che è scritto dentro. Ça c'est l'apôtre Pierre. E questa è l'Apostolo Pietro. Il dit ceci: Lui dice così: vous savez mes frères, voi sapete, fratelli, comment Jésus de Nazareth a été rempli de la puissance du Saint-Esprit. come Gesù è stato riempito della potenza dello Spirito Santo. Il allait de pays en pays en faisant le bien, en guérissant tous ceux qui étaient tombés sous le pouvoir du diable. Andando intorno facendo del bene e guarendo tutti coloro che erano sotto il dominio del diavolo. Car Dieu était avec lui. Perché
Dio era con lui. Quand Dieu te donne la puissance, Quando Dio ti dà a te c'est la pour potenza, aider les è autres. per aiutare gli altri. C'est pour libérer ceux qui sont esclaves du È per diable. liberare quelli che sono schiavi di C'est Satana. pour libérer tous ceux-là qui sont sous le pouvoir du malin. È per liberare tutti quelli che sono legati C'est sotto il pour potere del male. consoler ceux qui ont le cœur brisé. È per consolare quelli che hanno un cuore rotto. C'est pour chasser les esprits méchants qui tourmentent le monde. È per mandare via gli spiriti cattivi La che puissance disturbano. de Dieu nous est donnée pour les autres. La potenza di Dio ci è data per gli Que altri. Dieu vous bénisse, nous acclamons le Che Seigneur. Dio ci benedica, acclamiamo forte il nostro Gesù. Que Dieu vous bénisse. Che Dio ci benedica. Que Dieu vous bénisse, acclamons le Che Seigneur. Dio ci benedica, acclamiamo ancora il Signore. Acclamons le roi. Acclamiamo ancora il Signore. Alleluia. Alleluia. Gloria a te, Gesù. Amen. Amen. Est-ce que vous pouvez vous tenir debout? Potete per favore? Dalle altezze del cielo agli abissi del mare, il Creator rivela la tua maestà. Tra i profumi e i colori che il tempo ci dà, ogni cosa creata che musica fa, tutto esclama, ineffabile, indescrivibile, poni le stelle nel cielo ed un nome gli dà, straordinario tu sei. Chi è uguale a te? Nessun altro c'è, con riverenza e umiltà proclamiamo che tu, straordinario sei Dio. Chi comanda ai fulmini dove cade e chi forma la neve nel cuore del cielo, chi rigenera il caldo e la luce del sole e chi manda la luna a nasconderla un po', solo tu puoi, ineffabile, indescrivibile, poni le stelle nel cielo ed un nome gli dà, straordinario tu sei. Chi è uguale a te? Nessun altro c'è, con riverenza e umiltà proclamiamo che tu, straordinario sei Dio. Ineffabile, indescrivibile, poni le stelle nel cielo ed un nome gli dà, straordinario tu sei. Chi è uguale a te? Nessun altro c'è, con riverenza e umiltà proclamiamo che tu, straordinario sei Dio. Straordinario sei Dio. Dalle altezze del cielo agli abissi del mare, il Creator rivela la tua maestà. Tra i profumi e i colori che il tempo ci dà, ogni cosa creata che musica fa, tutto esclama, ineffabile, indescrivibile, poni le stelle nel cielo ed un nome gli dà, straordinario tu sei. Chi è uguale a te? Nessun altro
c'è, con riverenza e umiltà proclamiamo che tu straordinario sei Dio. Chi comanda ai fulmini dove cade e chi forma la neve nel cuore del cielo, chi rigenera il caldo e la luce del sole e chi manda la luna a nasconderla un po'. Solo tu puoi, ineffabile, indescrivibile, poni le stelle nel cielo ed un nome gli dai. Straordinario tu sei. Chi è uguale a te? Nessun altro c'è. Con riverenza e umiltà proclamiamo che tu straordinario sei Dio, ineffabile, indescrivibile, poni le stelle nel cielo ed un nome gli dai. Straordinario tu sei. Chi è uguale a te? Nessun altro c'è, con riverenza e umiltà proclamiamo che tu straordinario sei Dio.